C'è un'alba incomprensibile E sta per nascere Fa il culo? Sì, sono a casa Ma è una tragedia, non ne posso più Le 7 di mattina non so più nemmeno cosa sia Hai trovato lavoro? Però non sei riuscito a farla franca questa volta Mi sono salvato per un pelo Guarda, cos'è? Metizia, ieri mi hanno mandato 30 messaggi Non mi eravate lasciato Non mi devo dire Vai, vai, c'è ragione che insieme a me Quando va, va, va Sì, che ci muore il clandestino Ammettilo, questa era pessima Però secondo me puoi fare meglio Pronto? Sì Ciao No, stavo facendo una lampada Ormai la mia, questa parte Da parte del clandestino Dimmi Davvero? Davvero, grazie? Certo, me la chiamiamo sì E non ti ho reagito Grazie Ciao Ancora mi ha detto la proposta del bancario Beh, non lo so che è difficile per un attore Però credo che la soluzione stia Nell'imparare a dire di no Che la crisi passerà Tutte quante le nazioni si lamentano così Conferenze, riunioni Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti